Il tempo e le sue emozioni, gelso e amore Non muta il pensier, il cor si compiace, nell'estasi di gioia il labbro tace L'occhio si inebria, una lacrima scende e colgo il frutto nell'aria dal ramo del gelso che pende Vola lontano il pensiero felice di prender per mano colui che l'amore non dice